Eccoci Fattoria Coltwind Avremo questa bella cassettina Signore Clodelli Signorine Clodelline Cosa uscirà? La Tollbox La Tollbox Insomma Usare come primo pallet is God Allora cerca di non cadere mentre finiamo il primo gem Infatti ce l'hai portato qua No tutto a posto Tutto a posto Fai un gem Via Fai un gem Giuseppe è ferita? Vai, fai il gen, fai il gen, non ti preoccupare Questo il grano gli va in fronte comunque, perdo subito tutto il grano Io sto facendo altro gen Dai che ti puoi riscattare per quella disconnessione di ieri, che potremmo quasi vincere la volta che ho freddo, purtroppo l'abbiamo persa Oh merda Beh si, se tu non ti fossi disconnessa Mi ha inseguito, provo a rifare il gen Oh ritorna eh Va bene, ovviamente qua il god non c'è più perchè l'hai dovuto rompere Eh Eh Si Sicuramente Oh no, please Eh che... Questa è colpa tua eh Questa è colpa tua, non sappio No, ne ho visto solo uno può fare Ah, ok Dai che c'è solo uno su un gen, uno bloccato sulla ruspa, che fa? Serviglia il campo di grano Tre persone a non fare niente Non è possibile Dai, vai a fare il gen e romper il cazzo Com'è possibile? Tre giocatori, uno viene a fare il save e due non stanno facendo niente Vabbè Hai trovato un gen? Ok Eh salvatevi fra di voi, tanto voi non fate un cazzo Ho già capito, si, sicuramente amici Salvatevi tra di voi E non cagate il cazzo Allora, nel capanno quindi sei nel granale? Si Ho fatto la finta Vabbè lo chiudo io, cercare un altro Vabbè ho visto che le tiri allontanate, io non so se Ok, nessuno fa il save Crap dove usci No, nessuno, nessuno sta facendo niente, nessuno sta facendo niente No, nessuno fa il cazzo Mi piace No, nessuno No, nessuno sta facendo niente Non c'è No, nessuno ha finta di nonostante Questo tizio Poi non c'è niente Hanno buttato giù pallet Come se fosse proviso Vai, vai, segui a quello, va Vai, c'eri anche tu qua Questo mi sa che muore? Ma era l'altro, sono i nostri nomi del cazzo Oh, ok, abbiamo finito L'uscita è lì, mi sa che non ci Vai aprire l'altra, vai, subito Non so se riesco a fare il save A questo e guadagnare un po' di tempo Oh, è morto Faccio il save Eh no, ma lui campera Merda! Madonna mia, questo qua è proprio un giocatore di merda Troppo pessimo, veramente pessimo Voglio andare, dammi un bodyblock Dal granaio Ma cazzo è l'altro, perché l'ho vista Non c'è bisogno Sono riuscita Ma non la possiamo salvare Camperava Camperava Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.